100 anni fa nasceva Edith Piaf, mito della canzone francese. Dalla Via Rose a Je ne regrette rien, sono numerose le canzoni indimenticabili. Edith Giovanna Gassion era nata il 19 dicembre 1915 a Parigi da una coppia di saltimbanchi. Cresciuta dalla nonna paterna, per anni fece la cantante di strada. A 20 anni è notata da Louis Leple, direttore del cabarele Jean-Ric la lancia nel mondo della musica. Piaf, che in slang parigino significa passerotto, diventerà il suo nome per sempre. Un soprannome dovuto alla capacità di passare da toni aspri a toni dolcissimi ma anche al suo fisico minuto. Morì a 48 anni dopo una vita travagliata tra storie d'amore finite tragicamente e un grave incidente d'auto.